Il cacciatore nel bosco mentre alla caccia andava Ma stiamo scherzando? Ti sei fatto male? No, mi sono fatto bene, mi sono fatto, molto bene. Ma tu dove guardi quando vai sulla motocicletta? Ma non è sì, dove guardi? Dove te ne vieni? Dove te ne vieni? Ma sì, ma ti sei reso conto che hai fatto la cuba? No, non mi hai vista proprio. Chiedo scusa, ci fate a testimone per piacere. Ma voi giovani, prima di sposarvi non ci pensate un poco. Cosa di fretta, venga a conoscere, poi magari nannellini più danza la mente.